dalla croce. Convien Dio, pastore, con quel misto liquore, le forze, ristorarti questo re. Lo so che legge è questa degli ebrei. Disponi a voglia tua. Viva il re! Il suo morire, quanto sarà più fiero, più reca a questo petto nuova gioia e piacere, nuovo diletto. Il mago indegno e il baptisto con ghiocchi al tuo letto. Legate prima le sue braccia e poi traete a viva forza i nervi suoi. E se v'è d'uomo, aggiungete altri compagni per maneggiare con impeto più forte e le maglie e le funi. Oh, fiera sorte!
l'avido e bravo. E sta in alto, ed ammira le fattezze del cielo. A noi racconta quante stelle formò l'eterno Padre. Già da clamare del cielo squadra. Padre, Signore, eccomi sacerdoti, in olocausto offro me stesso. Oh, genitore, non mirar questo errore. Padre di Giudei, tu che pietoso sei, abbi a me pietà. Se già di Dio sei figlio, salvati pure. Stampa in pericolo, Porti salvar volevi, ma perché dunque non salvi te stesso? fuggi sicuro da sopra. Ricorri al tuo potere. Scampa la voce. Ecco, Donna, il tuo figlio. E tu, Giovanni, di madre sii diletta, finché vive qua giù, le tue cure accetti. Tu mio figlio sarai. Madre, ti adoro. Te, genitore, soffro animoso ogni strazio crudele, ma vorrei più soffrire queste amarezze. Sii libera, osserva. Or le dolcezze spendono sui labbri tuoi. Sazia le voglie, succhiane giù del cielo, miscoli il cuore, anima gli spiriti tuoi, ristora il cuore. E come sei, così fiero e crudele, mi desti orrore. No, per poco fa di me il suo furore. Genitore, che si aspetta? Ah, che quanti tormenti, più resistere non posso al gran dolore. Mio Dio, perché mi abbandonasti nell'estrema agonia? Elia, prego, tu soccorresti Elia. Invoca Elia, non ti fidarlo, e viene a toglierti le pene. Vieni in braccia di me, Salvati Nazareno. scegli ove sia, Il caliche intanto copre i raggi del sole. spessi da fuori, formano forti orrori. Ah, bendissimo, ed il vero Messia, figlio di Dio. Anche vicino a morte, o provacino. Che barba! Oh, quante invecchie! Oh, quante declusa il cieco regno! Misero me che fia! Soccorso stai! Inorridisco, Aida! Ma solo a salvare la propria vita. Le tue sante mani, raccomando, Signore, lo spirito mio. con singhiozzi e con l'aquila, coi teneri fanciulli, col volto popolare,
di un re, di un seduttore, la morte piange. Innocente lo chiama, ma chi giusto, chi santo ancor l'appella, condannando gli ebrei, infidi, sediziosi, ingiusti e re. Infidi, sediziosi, ingiusti e re, son dal volgo chiamati i figli ebrei. La sinagoga dunque, l'onor del Sinè, del pontefice sacro, dei letterati scritti, dei farisei zelati, per uno scalzon contumato, per un empio stregone, pone in oblio, ed un seduttore appello, figlio di Dio. Sconvolge pure in tempo gli ordini di natura. Santo due magie, punto non punto. Ove sono? Ove m'ascondo? Trema la terra, il sol di rammando, lo splendor suo ricopre. S'aprono i monti, i sassi, in 100.000 glebbe già sono entranti. Le tenebre improvvise, i fulmini del cielo, gli astri, l'aria, i venti, le valli e le fonti, ci palesano appieno, vero figlio di Dio quel Nazareno. Che fece? Ho peccato, odio sì il fallo mio, e confesso Gesù, mio vero Dio. E confessi Gesù, tuo vero Dio. Centurione, tu deliri favellando così. Purtroppo queste, d'uno stregone le magie, un perfido impostore, i prestigi son questi. Un bestemmi, inumano, empio mi sangue. Il tremar della terra, le tenebre improvvise, i fulmini del cielo, l'aria, i monti, il sole e la luna, l'acqua, le valli e le fonti, con gramaglie di pena e di dolore, i funerali fanno al Creatore. Se scaglia il cielo fulmini tremendi, le mie, le colpe tue egli rampogna. E ancora resiste, mostro d'impietà. Confessa che per noi è esposto un nume e versa dagli occhi tuoi di pianto un fiume. Io ti conosco, invano tu tenti, con l'accorto tu dir, farmi un pomposo e fanatico ritratto. Ah, cerca altrove chi si lascia abbagliare. Quel che tu adori solo risveglia in me disprezzo e sdegno. Ah, crudele, qual nuovo inusitato linguaggio è questo? Inorridisco cielo, chiami tuo Dio, tuo Redentore tuo bene, un perfido ladrone. Ogni impostura scaccia mai dal tuo seno, e con occhio più saggio ed accorto esamina chi sia questo profeta a cui tu rendi omaggio. Tu vedi un rozzo ignobile Galileo, con arti al fine farsi da pescatore, nume e sovrano. Un vil seduttore ai piedi miei condotto ed al Senato in croce posto. Tu questi adori, disertore infame delle natie tue leggi. Orva, codardo, orte in trionfo e genuflesso a terra, adora, incensa un idolo, il cui peso ti opprimerà nel mondo. No, ma non credo. Ah, vita, iniqui, non aspettar giammai un'esacranda e atroce servitù. Per me conservo a quello scellerato, eterno sdegno,
No. Le faci dell'odio, intra di noi già tanto accese, per la man del tempo spende mai non sarà. Deliri, amico. I tuoi trasporti, i tuoi furori, i tuoi malfondati sospetti. Ah, quando un giorno detesterai piangendo. Ascolta i sensi di un cor che t'ama e riconosci ormai in Gesù Cristo un nome, un padre. Ah, forse a bandar quei ministri, un che rubelle di Cesare Vandossi, un che tu stesso detestasti ed aborristi. Ma quel calico turba, opprime e confonde la tua mente. Il cieco io fui e fu Gesù l'innocente. Amico, Amici noi, sceglierà. Quello nuovo inganno è questo. Ordi, conosci un Dio che possa in questo dì di gioia fare un simile prodigio? sì, ne conosco uno possente. E qual è? Eccolo in croce. Prima che non qualcuno rindamizzandolo a te centurione, figlio amico, siano amici fra loro l'inferno al cielo, mio nome la giustizia e tua la fronte. Fra questi due nemici non v'è pace, non v'è tregua, non accordo. E qua rispondo, quali saranno i impegni dell'unione orrenda che tu ardisci proporre? Forse quel Cristo, quell'infame che pende sulla croce. E il mio rabbino raffregge cordoglio. E non vedi che è morte del mondo il Redentore, verbo del Padre. Le creature tutte di dommesto si popolano, gli insensati elementi, i defundi risorti, in due parti discisso il bel del tempo. Di fosco ammando il sole, la luna brungestita, il cielo posto in orrore, con essa che morì il loro fattore. E tu, fratello ingrato, persisti nella colpa e nel peccato. Queste sono per appunto quelle mirabili opere dai profeti predette. Quelle opere sono queste, in cui le creature tutte, con spavento ed orrore, i funerali fanno al Creatore. E Davide il predisse Isaia, assieme agli altri vati, ci disse Geremia, e gli elementi tutti, la morte piangerebbe del Messia. Giuseppe, Nicodemo, troppo abusate di mia tolleranza. Messia non è chi la legge disprezza, anzi di questa esser dovria custode. Forse questi da voi ne siano amato, le leggi non durò. Non è il figlio di Dio da noi bramato. I sacri riti e distrusse e confuso. Sovvertito da lui fu il popolo figlio. Cesare offese ed il sabato solenne non durò, vi ripeto, non venerò, l'offese. Empio tu mentisci. Dal Lazzaro in Gesù e in leggi e riti furono esattamente custoditi, osservati, opere stupende, stupendi prodigi, con pronti da mano e ben costume giovare a noi del gran doler dell'uomo. Cesare venerò ed il popolo ingrato dal sentiero della colpa istolse e con voce soave, benigna e pia, lo chiamò, lo invitò a diritto via. Temeraria difesa, ardì, baldanza, liberare nel giorno del sabato solenne,
il travaglio, lo stento, la fatica e le leggi a custodire al costume sono le leggi emanate che se in necessità oppure dal cielo manifesta il volere, nei casi estremi si dispensa la legge e sovente si spiega e si corregge. Rammenta gli avi nostri, i nostri eroi, rammenta Giosuè, di Gerico le mura, per supremo volere, nel sabato circonda, e nello stesso dì caddero estinte con fatale sventura. Dallo Zanoteria pur ti ricorda, come in dì solenne, in suol straniero, veloce a portare il piede. Anzi, non venni qui a delirare con voi. Su, miei figli, ho replicato i colpi, slogate le membra e fracassate le ossa di quel legno imposto. Dopo 3 giorni ei disse, in vita tornerò. Vedremmo qua se quell'ipocriton dalla sua tomba potrà spingere i sassi. Scellerato! Bell'uomo! Bosco da bello! Prescrisse il presidente di piangere le ossa condannate e che si lasci Gesù se vive ancora, che se morte sarà allora invitare gli uffici si peschi dai congiunti e dagli amici e che un degno avello ancora sia dato a Gesù Nazareno, verbo manato d'un'urna infame, di un sol fetido avello, il putrefatto corpo è solo dentro. il sacro corpo del Nazareno Messia sarà riposto nella tomba mia. Oddio, che orrore! Quelle putride membra, quel pesto corpo, le fetide ferite, d'un emblio, d'un impostor toccare il sangue. Basta infame! Saprivo, inorridirmi fai! A tanto che bestemmie, non so come l'inverno, nelle sue fiamme ultrici, non mi ingoia un cuor vivo in vuoto eterno. Taci folle mortali, taci un santo, ed un nume immortale, figlio verace, l'amante Nazareno, il sorso oscuro, con calce il suo fattore, nera la luna, al morto creatore rende il tributo, se natura s'asconde tra le nubi, il suo fattore, il lume tuo compiange. A ripetervi ritorno, non venni qui a delirare con voi. Orsù, ministro, slogate l'ossa del putrefatto corpo, schiodato dal legno, condotto sia nella valle dei re. Fermatevi, sacrilegi, tempi a Giudea, fermatevi. Cuor di sasso, fellone, mostro d'averno, parti da questo luogo e senza amore alcuna eseguisci il comando. Il preside lo impone, sul labbro mio favore, su vanni ad abitar le selve e il campo. Quivi giammai si trova una tigre che osa, oppure un'angue che incrudelisca contro un nume sangue. Il presidente, Sì, Ponzio il comando. non fulmine non scende, l'empio Ponzio a punire. Parte, ma sappi infido che frenerò si bene tuo grande orgoglio. Mi sento in petto un cuore che pentirti farà con tuo rossore. Vanne indegno, va pur fiera spietata, ministro di Pluton, furia d'inverno. Ma che parlo, che dico? Io sono l'indegno, io l'inchiodato, io l'ho ucciso, io l'ho svenato. Benché tardi ma vede,
la mia colpa è sacranda pur detesto. E sempre il labbro mio acclamera Gesù, figlio di Dio. Olà, soldato, parla Cesare in me, sia dalla croce tratto l'infame re, rotte le gambe, secondo il rito ebreo. Indi si esponga alle belve feroci, in gibbo infame. Resti così, per immortale esempio, a tutti gli scellerati, il far di me. Longino, Signore, affretta a quel tronco i passi tuoi, di quel reo le gambe rompi col ferro. ubbidisco, Signore. Ma quel pallore già lo dimostra estinto. È morto il figlio, e tu sazi non siete. Ah, ministro, pietà, quel re, lava il furore. Donne tacete tu dell'imperio sii pronto esecutore. Ti devo chiamare, andate. Quanto è fiero. Signore, su di Cristo non seguo i genitori, perché lo vedo tutto pallido e freddo. Ah, non credo. Finger potrebbe all'arte l'immagine di morte. È morto il Salvatore, è sito il Messia, abbia almen pietà. Vedi, Signore, più non respira, egli è privo di vita. Ah, questi detti, più l'ira mi s'accende al cuore. Di magia portendo quel pallone nel suo volto. E tu lo credi, stolto, ehi lì, inganna l'apparenza talora. Dì, pensi ancora, pronto corpo, il tuo braccio, arma di questa lancia, e tu tonisci al gran volerlo sdegno. Immergi il ferro nelle viscere sue. Facciati quel che vuoi. Troppo crudele, costui il vuole. Fermala anche fai! Spenti la crudele, qualcosa sono dato risparmio il corpo. Ah, fuggi in tempo! A me porgi quel ferro! Vuoi forte partito così, placa lo sdegno. Non da pressare. No, forse saria troppa viltà la mia, se di quel vil sangue imbrattassi la destra. Drizza il colpo! Sono pronto. Godi il mio cuore! Perdonami, Cristo. Per Dio ti confesso. Come? Tu, genuflesso, adori un seduttore! Egli è figlio di Dio. Egli è un grande impostore! Egli è di tutto il mondo il creatore. Nazareno. Nazareno bastò una goccia del suo sangue innocente. È ritornato a mangiare tutto lui. In creatura magia ti sembra lui! Egli è il Messia! Oh Nazareno! Pietà! Perdonami un po'! Confesso ti adoro! Cambio la colpa mia! Perché? Confesso
vieni così! Tu figlio sei di Dio! Olanici, a quel sano legno appoggiate le scale. A nuovi insulti ma stringono costoro. Oh sacrine capo! Tu Solferodio parli così mi sanno. La sua morte fu eccesso d'amore. Credi, fu il tuo errore, insieme alla colpa mia, che a morir condannò l'alto Messina. Renderti sugli spinti, si rigido e crudele, mertidendo la pace. Oh, meglio dell'orrore, oggi ti spiace. Mi spiace solo che non possiamo mirarlo diviso in 1000 parti. A ciò quel corpo infame resti in sepolcro, a satollar la fame dei famelici lupi ed avvoltoi. Eppur, quanto diss'io certo non fu bastante. Egli fu al cielo nemico e al regnante. Ah no, lo speri infame. Pilato, il vieni libero a noi, per seppellirlo. Il so, ad ubbidirvi pus. Un foglio io bramo del suo volere. Eccoti il foglio di Pilato, leggi. Eccoti il foglio di Pilato, leggi. L'innocente Gesù, re dei Giudei, Nicodemi Sandro, ei si consente. Provar non deve il nume degli dei, il vero Dio già estinto, i vostri stempi. Questi sono i voleri e i pensieri miei, ad ubbidir oggi a Misandro insegno. Errai nel condannato, onde detesto il mio fallir. Il mio comando è questo. Ebbene, il renda a voi il fallace Gesù, ma il marmo indegno sia dei soldati miei difesi in vento. Ora Pilato porto le mie ragioni, e se la sorte nemica mi sarà, giudo l'avello notturno disserrà, il colpo iniquo estorno al fuoco, e non sarò contento se le cenni sue non spargo al vento. Ed io di nuovo. Te confesso Gesù, per te Dio. Perdona le colpe, il fallo mio. Sì, perdona mio Dio. Troppo insolente osato. È troppo contro di te. Orme nel ravveduto appunto dell'arbario mio, del mio ardimento, disdegno il fallo mio, di cor mi pento.
Despietati giudei, non ravvisate nel morto Nazareno il vostro Dio. Dunque, che più indugiate a chiedergli perdono del fallo rio. Sì, pentitevi tutti, l'esempio mio seguite. E meco, ognun di voi contrito, pietà, gridi, o Signore. Ho già fallito.